bravi grazie grazie se vinco ne facciamo due è tutto registrato è di più di un impegno è registrato è registrato è bene ma non benissimo è una regola buongiorno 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 stiamo in pensione no no fermi stop fermi così sulle carte aspetta dai che rimane adios adios sempre sempre bambina vai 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 Dai, doppio, doppio lì, doppio, balli, uuuuuh, fanno il gioco che non si mandano tirare. Doppio. Vieni, vieni. Guarda, guarda. Guarda, guarda, guarda. Vieni, aviviano, avviano, avviano, avviano... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie.